Dolore al viso, dolore a livello mascellare, dolore a livello della mandibola, dolore a livello dei denti, segni di usura a livello dei denti, sono tutti segnali che fanno pensare al bruxismo, una parafunzione che potrebbe portare a delle conseguenze più gravi. Cerchiamo di capire insieme perché è importante evitare di digrignare i denti. Il bruxismo in realtà si divide in due sottocategorie, il serramento e il digrignamento. Nel serramento stringo forte i denti, nel digrignamento invece si ha un movimento parafunzionale. In condizioni di normalità i denti a riposo non dovrebbero entrare in contatto fra di loro. Tuttavia accade spesso in molti pazienti che soprattutto durante la notte si hanno questi movimenti parafunzionali, un serramento, un digrignamento. In ogni caso, in entrambi i casi, sia che si tratti di digrignamento sia che si tratti di serramento, i denti possono consumarsi e di solito, essendo una parafunzione, ovvero una funzione anomala che si manifesta durante la notte, il paziente tende ad accorgersi di questa problematica troppo tardi, cioè quando i primi segnali di usura e i primi problemi sono già insorti. Ma quali sono le cause responsabili del bruxismo? Oggi sappiamo che il bruxismo ha un'origine sicuramente multifattoriale, ma uno dei principali motivi che porta al digrignamento o al serramento notturno è sicuramente l'ansia. Per questo motivo, uno dei consigli che mi sento di dare a un paziente che ha scoperto di soffrire di bruxismo o di un serramento notturno è sicuramente quello di adottare delle buone abitudini, delle pratiche che permettano di andare a dormire in maniera più rilassata. Leggere un buon libro la sera prima di andare a dormire, assumere una tisana, fare yoga, tutto ciò che permette di poterci rilassare sicuramente aiuta a ridurre il rischio di sviluppare questa parafunzione. In alcuni casi anche l'ausilio con blande sostanze ansiolitiche può agevolare un sonno più tranquillo e quindi ridurre il rischio di serrare i denti. O ancora abitudini quali il fumo o l'alcol si è visto essere correlate con lo sviluppo del bruxismo. Ma oltre a questi rimedi naturali c'è la possibilità di utilizzare degli ausili, dei dispositivi medici in grado di ridurre il fenomeno del bruxismo? Sì, si possono utilizzare dei bite protettivi notturni. Il bite è una mascherina sostanzialmente che viene utilizzata normalmente a livello dell'arcata superiore e che crea una barriera fisica fra l'arcata superiore e l'arcata inferiore in grado di ridurre l'usura dei denti. In pazienti bruxisti che continuano sostanzialmente durante la notte a bruxare, l'utilizzo del bite permette di creare un'usura a livello del dispositivo, ma di salvaguardare lo smalto dentale. Esistono dei bite universali che possono essere utilizzati, ma il cui unico obiettivo, la cui unica capacità è quella di ridurre l'usura dentaria. Ci sono invece dei bite specifici per la situazione dentale di ogni paziente che oltre ad avere un effetto protettivo nei confronti dell'usura dentale hanno anche un effetto curativo, nel senso che riescono spesso, non sempre ma spesso, a ridurre questa situazione di bruxismo, questa parafunzione e allo stesso tempo a creare un sollievo a livello articolare e a livello muscolare. Infatti la capacità e la possibilità di ridurre il serramento e il digrignamento tende a creare un rilassamento a livello della muscolatura masticatoria che esita poi in una riduzione del fastidio anche a livello articolare. E la malocclusione, quindi un'occlusione errata fra le due arcate, può essere responsabile di bruxismo? Sì, ci sono delle correlazioni anche per quanto riguarda lo sviluppo, il manifestarsi del bruxismo e la presenza di una malocclusione. In questi casi quello che è consigliabile fare è sicuramente una visita ortodontica, una valutazione del caso per capire se è possibile, grazie all'ausilio di apparecchi ortodontici, migliorare la malocclusione e ridurre quindi il fenomeno del bruxismo. Dunque il bruxismo è una di quelle classiche condizioni difficili da diagnosticare, ma che possono portare a gravi conseguenze.
Talvolta il paziente se ne accorge dal momento che il convivente, il partner, sente dei rumori durante la notte dovuti proprio a questa azione di digrignamento. È una condizione che non va assolutamente presa sotto gamba, dal momento che un bruxismo prolungato nel tempo può portare, oltre all'ovvia conseguenza di un'usura dentale, anche a situazioni più gravi. Può portare a fratture dentali, può portare a recessioni gengivali, può portare a compromissione dell'integrità dello smalto. Insomma, una serie di patologie spesso a cascata che si potrebbero evitare e ridurre sensibilmente adoperando gli accorgimenti di cui abbiamo parlato prima. Spero che queste informazioni possano tornarti utili e ti mando un saluto. Ciao e al prossimo video.